Migrazione di sorrisi Scansonati sorrisi per i campi andati da me fuggiti Come i salti di grilli coperti da foglie Fibrosa benda alla bocca avvolta In un sol gesto la risata si è tolta Un pianto dipinto nell'anfora di mare Romantico e triste va a strarippare Dal letto del fiume Sorseggiato nel tempo acqua dolce attinta Ed ora sospinta Un cerchio col dito, disegno e cancello E il mio volto soppito oltre il cancello Al di là del parco di calma apparente C'è tempesta sovente Nell'animo che fuori è distinto Ed entro scompiliato E il mio volto sovente è un po' di calma E il mio volto sovente è un po' di calma